A te, dell'essere principio immenso, materia e spirito, ragione e senso, mentre nei calici il vincintilla, siccome l'anima nella pupilla, mentre sorridono la terra e il sole e si ricambiano d'amor parole e corre un fremito di mene arcano, da monti e palpita fecondo il piano, a te disfrenasi il verso ardito, te invoco o Satana, re del convito, via l'aspersorio prete e il tuo metro, no prete, Satana non torna indietro, vedi la ruggine rode a Michele, il brando mistico ed il fedele, spennato arcangelo cade nel vano, ghiacciato e il fulmine a Geova in mano, meteore pallide, pianeti spenti, piovono gli angeli dai firmamenti, nella materia che mai non dorme, re dei fenomeni, re delle forme, sol vive Satana, e tien l'impero nel lampo tremulo d'un occhio nero, o perché l'anguido sfuga e resista, o d'acre ed umido provochi, insista, brilla dei grappoli nel lieto sangue, per cui la rapida gioia non langue, che la fuggevole vita ristora, che il dolor proroga, che amor ne inquora. Tu spiri, o Satana, nel verso mio, se dal sen rompemi sfidando il dio dei rei pontefici, dei rei cruenti, e come fulmine scuoti le menti. A te, a Gramanio, Adone, Astarte, e Marmi, Vissero, e Tele, e Carte, quando le ioniche aure serene beò la venere Anna di Omene. A te, del Libano fremean le piante, dell'alma cipride risorto amante. A te, ferveano le danze e i cori. A te, i virgine, i candidi amori, tra le odorifere palme di dume, dove biancheggiano le cipri e spume. Che valse, barbaro, il nazareno furor dell'agapi dal rito oceno, con sacra fiaccola e templi l'arse, e i segni argolici a terra sparse. Te accolse, profugo, tra gli dei lari, da plebe memore nei casolari. Quindi un femineo, se impalpitante, impiendo fervido, lume ed amante, la strega pallida d'eterna cura, volgi a soccorrere l'egra natura. Tu, all'occhio immobile dell'alchimista, tu, dell'indocile mago alla vista, schiudi del torpido chiostro i cancelli, riveli i fulgidi cieli novelli. Alla te vaide, te nelle cose, fuggendo, il monaco triste sascose. O dal tuo tramite, alma divisa, benigno e satana, ecco Eloisa. Infanti maceri nell'aspro sacco, il verso e mormora di maro e flacco, tra la davidica nenia ed il pianto e forme delfiche a te da canto, rose nell'orrida compagnia nera, mena licoride, mena glicera. Ma altre immagini d'età più bella, dall'orsi popola l'insonne cella. Ehi, dalle pagine di Livio, ardenti, tribuni consoli, turbe frementi, sveglia e fantastico dito all'orgoglio, te spinge, o monaco, sul campidoglio. E voi, che il rabido rogo non strusse, voci fatidiche, wicklef e husse, all'aura il vigile grido mandate. Si innova il secolo, piena e letate. E già, già tremano mitre e corone, dal chiostro bruntola la ribellione. E pugna e predica sotto la stola, ti fragirò la mossa bonarola. Gittola tonaca, Martin Lutero, gitta i tuoi vincoli, uman pensiero. E splendi e folgora di fiamme cinto. Materia, alzati, Satana ha vinto. Il bello e orribile mostro si sferra, corre gli oceani, corre la terra. Corrusco e fumido come i vulcani, i monti supera, divora i piani, sorvola i baratri, poi si nasconde. Per antri incogniti, per vie profonde, ed esce, è indomito, di lido in lido, come di turbine manda il suo grido. Come di turbine, l'anito spande. E passa, o popoli, Satana, il grande. Passa benefico di loco in loco, sull'infrenabile carro di fuoco.